E che Elvis è se non ci fuggiamo le magliette? Eh Giovanni! Questa è buona? Questa è buona? Questa è buona? Questa è la camisella? Patrizia, che qua sei con lo scialle? Con lo scialle della nonna. Eh, quello è buono per lui adesso che arriva l'inverno. Anche perché va con questa camicia sfontonata. Non lo so come fa. E adesso che arrivano 10, 15 gradi sotto zero. Meglio che gli dai lo scialle. Hai fatto bene Patrizia? Ma la cosa Patrizia? Io l'ospettacolo lo faccio in serio eh. Elvis merita per il momento lo scialle e poi vedremo. La prossima volta le mandatori eh. Hai capito? Hai capito? Prima mi aveva detto a me che uscivamo per un caffè stasera questa qua. Cambierea così velocemente. Che fai Patrizio? Io e Vincenzo. Ma dove le cose? Lui è arrivato prima, ora c'è lui. Ah mannaggia. Mi hai fregato Elvis, mi hai fregato. Ma vedi che io, Patrizia, ti canto le canzoni calabresi io. Calabresi? Solo calabresi? E solo calabresi. E dai! L'ho vidente l'ha vinto! Dai! Calabresi dai! Love me tender. Love me sweet. Never let me go. Allora dai! E' l'ho vinto! Ehi... T'capa che calare! C'è barulho! Sei bruno. You have made my life completely. And I love you so! è in calabrese, giustamente, no? E ti aver addotta la vita! Un bel applauso a Eros e Patrizia! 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 Un bel applauso a Eros e Patrizia!